Guardavo mia moglie, con cui ero sposato da 12 anni, mentre si preparava per il gala annuale della sua azienda. E qualcosa dentro di me mi diceva che quella notte avrebbe cambiato tutto. Stava davanti allo specchio della nostra camera da letto, applicandosi il rossetto con la precisione di chi vuole impressionare qualcuno che non ero io. «Marcus, hai visto i miei orecchini di diamanti?» chiese Clare, senza degnarmi di uno sguardo. Indossava quel vestito nero, quello che le avevo comprato per il nostro anniversario 2 anni prima. Quello che lei diceva la facesse sentire goffa e che non aveva mai indossato fino a quella sera. «Nel primo cassetto della tua scatola dei gioielli», dissi, seduto sul bordo del letto. «Sono lì da 5 anni, sempre nello stesso posto». Aprì il cassetto, si mise gli orecchini e poi si girò per osservarsi da ogni angolazione. Fu allora che lo notai. Nessuna linea di mutandine visibile sotto quel vestito aderente. Nessuna. «Clare», dissi con cautela, «indossi la biancheria intima». Lei rise. Una risata vera, come se avessi appena raccontato la barzelletta più ridicola del mondo. «Dio, Marcus, sei così all'antica. Siamo nel 2024. Nessuno porta più la biancheria con vestiti come questo. Si vedrebbero le linee». Ero sposato da abbastanza tempo per capire quando mia moglie mentiva. Il suo segnale era sempre lo stesso. Si toccava il lobo dell'orecchio subito dopo aver detto una bugia. E lì c'era, le dita che sfioravano quell'orecchino di diamanti per cui avevo lavorato duramente. «Allora, immagino che dovrei prepararmi anch'io», dissi, alzandomi e dirigendomi verso il mio armadio. «A che ora dobbiamo uscire?» Il silenzio che seguì era così pesante da schiacciare i diamanti. Quando mi girai, Clare mi guardava come se avessi appena proposto di rapinare una banca insieme. «Marcus», disse, con una voce intrisa di una condiscendenza che non avevo mai sentito prima, «questa è una serata aziendale per i dipendenti e i loro accompagnatori del team esecutivo». «Giusto. E io sono tuo marito. Quindi sono il tuo accompagnatore». Lei sospirò con esasperazione, quel tipo di sospiro riservato a spiegare concetti semplici a bambini particolarmente lenti. «Tesoro, guardati. Guardati davvero». Mi voltai verso lo specchio del comò. Pantaloni grigi, camicia con bottoni che avevo indossato al lavoro nel mio studio di contabilità. Pulito, stirato, adatto a un evento formale. «Mi faresti solo fare una figura di merda», continuò Clare, le parole precise come tagli chirurgici. «Quelle scarpe malmesse che insisti a portare, quella camicia da discount che urla negozio di seconda mano. Tutti li saranno vestiti con marchi di lusso, parleranno di cose che non capirai. I miei colleghi sono persone sofisticate, Marcus. Ti vedrebbero e si chiederebbero cosa ci faccio con uno così ordinario». Ogni parola mi colpiva come un pugno, ma mantenni un'espressione neutra. 12 anni di matrimonio mi avevano insegnato questo. Mostrare dolore la incoraggiava quando era in questo stato d'animo. «Questa camicia l'ho comprata da Brooks Brothers», dissi piano. 3 anni fa, ribatté lei. «E si vede. Guarda, mi dispiace se ti ferisce, ma qualcuno deve dirtelo. Sei un contabile di provincia che non sarà mai niente di più. Ho superato questa vita, Marcus. Ho superato tutto questo». Indicò vagamente me, la nostra camera, tutto ciò che avevamo costruito insieme in 12 anni. Un clacson suonò fuori. Clare afferrò la sua pochette, controllò un'ultima volta il riflesso e si diresse verso la porta. «Non aspettarmi», disse senza voltarsi. «Queste cose finiscono sempre tardi». Andai alla finestra e guardai una Mercedes argento allontanarsi dal nostro marciapiede. Attraverso il vetro oscurato, intravidi la sagoma di un uomo al volante. Non un taxi, non un Uber, qualcuno che veniva a prendere mia moglie personalmente. «Mi chiamo Marcus Brennan», e quel momento alla finestra segnò la fine dell'uomo che ero stato e l'inizio di qualcosa di completamente diverso. La casa sembrava diversa dopo che Clare se n'era andata, più vuota, come se la sua assenza avesse portato via più della sua sola presenza fisica. Stavo nella nostra camera, guardando la vita che avevamo costruito,
E realizzai che avevo vissuto in una menzogna accuratamente costruita. Andai verso il lato dell'armadio di Clare e notai cose che ero stato troppo fiducioso per vedere prima. Nuovi vestiti con ancora le etichette, nascosti dietro abiti più vecchi. Lingerie costosa che non l'avevo mai vista indossare in casa. Scontrini infilati nelle tasche del suo cappotto da ristoranti in cui non l'avevo mai portata. Il mio telefono vibrò. Un messaggio da mio fratello David. Ehi, ho visto Clare farsi prendere da un tipo in una Mercedes. Va tutto bene. David abitava a 2 isolati da noi. Certo che aveva visto. In un quartiere come il nostro, tutti vedevano tutto. Risposi, evento aziendale. Non sono stato invitato. 3 puntini apparvero, poi scomparvero, poi riapparvero. Finalmente. Vieni da noi. Rachel ha fatto troppa cena comunque. Presi le chiavi e guidai fino a casa di David. Mio fratello aveva 2 anni meno di me, era ancora robusto come se giocasse a football al college, e sposato con Rachel, una donna che non lo aveva mai fatto sentire piccolo. Marcus, disse Rachel aprendo la porta, con il volto pieno di preoccupazione. David mi ha raccontato del commento di Clare. Non va bene. Ci sedemmo in cucina mentre Rachel riscaldava la lasagna e David versava il vino. Ho detto tutto, la biancheria, gli insulti, la misteriosa Mercedes. Da quanto va avanti? Chiese David, la mascella tesa. Non lo so. Forse mesi. Ho lavorato così tanto per diventare socio nello studio. Pensavo di costruire il nostro futuro, ma a quanto pare Clare stava costruendo altro. Rachel mise un piatto davanti a me. Marcus, sei uno degli uomini più gentili che conosca. Non meriti questo trattamento. Cosa farai? Guardai la lasagna, il vapore che saliva dal formaggio fuso, e capii che avevo fame. Non solo di cibo, ma di rispetto, di onestà, di una vita che non mi costringesse a camminare sulle uova con mia moglie. Non lo so ancora, dissi. Ma so che non posso continuare così. David si sporse in avanti. Ti ricordi quando papà lasciò a mamma quella lettera prima di morire? Quella in cui diceva di non accettare mai meno di quello che meriti. Ricordavo. Nostro padre era stato un uomo silenzioso, aveva lavorato tutta la vita nell'edilizia, ma ci aveva lasciato a ciascuno una lettera con consigli di vita. La mia diceva: Marcus, hai un buon cuore. Non lasciare che nessuno ti convinca che sia una debolezza. E non accontentarti mai di qualcuno che ti fa sentire piccolo. Meriti di più. Sì, dissi piano. Mi ricordo. Dopo l'introduzione, ricordatevi di iscrivervi al nostro canale, lasciare un commento con le vostre impressioni e cliccare sul pulsante mi piace. Il vostro supporto ci aiuta a continuare a raccontarvi queste storie. Rimasi a casa di David fino a mezzanotte, poi tornai nella nostra casa vuota. La macchina di Clare non era nel vialetto. Il suo evento di lavoro, che doveva finire alle 10, evidentemente stava andando molto oltre. Attraversai la casa con occhi nuovi, vedendo tutti i modi in cui avevo assecondato il suo comfort sacrificando il mio. Il soggiorno decorato interamente secondo i suoi gusti. Le credenze della cucina organizzate a modo suo. Perfino il termostato impostato sulla sua temperatura preferita, anche se io avevo sempre freddo. Alle 2 di notte sentii aprirsi la porta d'ingresso. Clare entrò barcollando, i capelli scompigliati, il rossetto sbavato. Saltò sulla sedia quando mi vide seduto in salotto con le luci accese. Gesù, Marcus, mi hai spaventata. Cosa ci fai sveglio? Aspettavo che mia moglie tornasse dal suo evento di lavoro, quello che è finito 4 ore fa. Si tolse i tacchi e passò accanto a me verso le scale. È andata oltre l'orario. Te l'avevo detto che succede. Clare, fermati. Qualcosa nella mia voce la fece fermare sul primo gradino. Dobbiamo parlare, dissi. Si voltò e lo vidi chiaramente adesso. La colpa, la sfida. La donna che avevo sposato era ancora lì da qualche parte,
ma era stata sostituita da un'estranea che mi guardava come se fossi qualcosa di sfortunato su cui aveva messo il piede. Sono le 2 di notte, Marcus. Non può aspettare. No, dissi, alzandomi. Non può, perché so che non eri a un evento di lavoro. So che sei uscita senza biancheria, che ti ha preso un uomo in una Mercedes, e che sei tornata a casa alle 2 di notte con il trucco sbavato e il vestito stropicciato. Quindi no, non può aspettare. Il volto di Clare passò attraverso diverse espressioni in rapida successione. Sorpresa, rabbia, poi qualcosa che sembrava quasi sollievo. Va bene, disse, incrociando le braccia. Vuoi la verità? Sto vedendo qualcuno. Si chiama Derek Ashford. È il vicepresidente marketing della mia azienda. È di successo, ambizioso, e mi fa sentire viva in modi che tu non mi fai sentire da anni. La confessione avrebbe dovuto ferire più di quanto fece. Forse lo sapevo, a un livello profondo, e mi rifiutavo solo di ammetterlo. Da quanto tempo? Chiesi. 6 mesi. E prima che tu faccia il marito ferito, devi capire una cosa. Ti ho dato delle possibilità, Marcus. Ti ho fatto capire che volevo di più dalla vita. Più eccitazione, più ambizione, più tutto. Ma tu sei contento di essere un contabile di medio livello in uno studio insignificante, guidare una macchina vecchia di 10 anni e indossare vestiti da discount. Derek non è così. Derek capisce cosa significa volere di più. Sono diventato socio il mese scorso, dissi piano. Avevo intenzione di dirtelo a cena questo fine settimana. Per questo ho fatto così tante ore di straordinario. Per un attimo, solo una frazione di secondo, vidi un lampo di rimpianto attraversare il suo volto. Poi sparì, sostituito da quella dura maschera di indifferenza. Congratulazioni, disse, ma senza alcun calore. Ma non cambia nulla. Voglio il divorzio, Marcus. Ho già parlato con un avvocato. Derek ed io siamo seri riguardo al nostro futuro insieme. Rimasi lì a elaborare le sue parole e mi resi conto che non mi sentivo devastato. Mi sentivo liberato. Va bene, dissi. Va bene. Lei sbatté le palpebre, chiaramente aspettandosi una reazione più accesa. È tutto qui? Solo un va bene? Cosa volevi, Clare? Che implorassi di promettere che cambierò? Non sono io quello che è cambiato. Sei stata tu. E, onestamente, non credo di voler essere sposato con la persona che sei diventata. Il suo volto si tinse di rosso. Te ne pentirai, Marcus. Derek guadagna 3 volte quello che guadagni tu. Guida una Mercedes. Ha una casa in periferia che vale il doppio di questa. Pensi di poter trovare qualcuno migliore di me? Sei sostituibile. Non dimenticarlo mai. La parola rimase sospesa nell'aria tra noi come un gas velenoso. Sostituibile. Esci, dissi, con voce ferma nonostante la rabbia che mi montava nel petto. Scusa, dissi. Esci. Questa casa è a mio nome. Il mutuo è pagato dal mio conto. Vuoi il divorzio? Bene, ma non rimani qui un'altra notte. Fai una valigia e vattene. Non puoi cacciarmi di casa mia. Non è casa tua, Clare. Controlla il rogito. Controlla gli estratti del mutuo. Controlla chi ha pagato ogni singola bolletta mentre tu spendevi il tuo stipendio in vestiti firmati per impressionare il tuo ragazzo. Hai 30 minuti per preparare l'essenziale e andartene. Tutto il resto si risolverà con gli avvocati. Il volto di Clare passò dal rosso al bianco. Sei serio? Morto serio. 29 minuti, ora. Corse su per le scale e potei sentire il rumore di oggetti gettati nelle valigie, imprecazioni e pianti in egual misura. Tirai fuori il telefono e mandai un messaggio al mio avvocato, Greg Morrison, nonostante l'ora tarda. Ho bisogno di vederti lunedì mattina appena possibile. Divorzio. È urgente. Greg rispose in pochi minuti. Libero la mia agenda.
8 del mattino nel mio ufficio. 27 minuti dopo Clare scese trascinando 2 valigie troppo grandi. Il trucco le colava. Il suo vestito costoso sembrava ridicolo ora sotto la luce cruda del lampadario. Non posso credere che tu stia facendo questo, disse. Non posso credere che ci sia voluto così tanto, risposi. Dove vai? Da Derek. Si prenderà cura di me. Ne sono sicuro. Finché non si annoia e trova qualcuno di più nuovo, più giovane, più eccitante. È così che vanno queste cose, Clare. Mi guardò con odio puro. Te ne pentirai, Marcus. Capirai cosa hai perso, e sarà troppo tardi. Forse, dissi aprendo la porta d'ingresso. O forse capirò cosa ho guadagnato. Trascinò le valigie fino alla macchina, faticando col peso. Non l'aiutai. La guardai dalla porta finché le luci posteriori non scomparvero lungo la strada. Poi chiusi la porta, la chiusi a chiave e mi sentii più leggero di quanto non fossi stato in anni. La mattina seguente mi svegliai nel mio letto, da solo, ma in pace. Niente più camminare sulle uova. Niente più chiedermi se i miei vestiti andavano bene o se avevo detto qualcosa per imbarazzare Clare. Solo silenzio. Feci il caffè. Un vero buon caffè, con i chicchi costosi che Clare aveva sempre detto fossero uno spreco di soldi, e mi sedetti sul terrazzo sul retro a guardare l'alba. Il telefono vibrò con un messaggio di David. Rachel ed io veniamo da te con la colazione. Non discutere. Arrivarono un'ora dopo con bagel, formaggio cremoso e facce preoccupate. Quindi, disse David sistemandosi sulla poltrona accanto alla mia, hai davvero cacciato lei? L'ho fatto. Rachel mi strinse la spalla. Come ti senti? Onestamente, sollevato. È strano. Per niente. Quel matrimonio è finito 6 mesi fa, quando hai iniziato a tradirti. Tu l'hai solo finalmente ammesso. Passammo la mattinata a parlare di tutto. David si offrì di accompagnarmi dall'avvocato lunedì. Rachel iniziò una lista di cose da fare, documentare, proteggere. Entrambi mi trattarono come se fossi qualcuno da proteggere, qualcuno per cui valeva la pena lottare. Un netto contrasto con come Clare mi aveva fatto sentire. Lunedì mattina arrivò in fretta. L'ufficio di Greg Morrison era in centro, tutto legno scuro e poltrone di pelle che odoravano di successo. Greg era un avvocato bulldog, consigliato da David dopo che un suo amico aveva affrontato un divorzio complicato. Marcus, disse Greg stringendomi la mano, dimmi tutto. Esposi la situazione, il tradimento, gli insulti, la confessione di Clare che aveva pianificato tutto, il suo commento su di me come sostituibile. Greg prese appunti, il volto si fece sempre più cupo ad ogni dettaglio. Bene, disse infine. Ecco cosa faremo. Poiché la casa è solo a tuo nome e hai pagato tutte le bollette, abbiamo una posizione forte. L'Illinois è uno stato di divorzio senza colpa, ma possiamo sostenere che il suo tradimento e la convivenza immediata con l'amante dimostrano l'abbandono del matrimonio. Ha detto che aveva già parlato con un avvocato. Sì. Ti ha dato qualche documento? No, ha solo detto che voleva il divorzio. Bene. Questo significa che siamo noi a depositare per primi. Nel divorzio, chi deposita per primo imposta la narrazione e sceglie la sede. Preparerò i documenti entro mercoledì e li consegnerò a lei entro giovedì. E per la divisione dei beni? Greg si appoggiò allo schienale della sedia. La casa è tua. I tuoi conti pensionistici dovrebbero rimanere per lo più tuoi, dato che la maggior parte dei contributi è stata fatta durante il matrimonio, quando eri il principale percettore di reddito. Dovremo documentare che lei spendeva il suo stipendio in modo frivolo mentre tu coprivi le necessità. Fece una pausa, studiandomi attentamente. Marcus, devo chiederti, sei sicuro di voler andare avanti? Nessuna possibilità di riconciliazione. Pensai al volto di Clare quando mi aveva chiamato sostituibile, ai 6 mesi di bugie sul tornare a casa e trovare la casa vuota perché non ero abbastanza per partecipare ai suoi eventi di lavoro.
Sono sicuro, dissi. Distruggiamo la sua causa prima ancora che la costruisca. I documenti per il divorzio furono consegnati a Clare giovedì pomeriggio nel suo ufficio. Lo sapevo perché Greg mi chiamò alle 3 per confermare la notifica. Non era contenta, disse Greg, e potei sentire la soddisfazione nella sua voce. A quanto pare, aveva intenzione di notificarti la prossima settimana. Le abbiamo soffiato il tempo. Cosa ha detto? Secondo chi ha consegnato i documenti, e cito, è ridicolo. Non può farmi questo. Poi ha cercato di rifiutare i documenti, cosa che in Illinois non funziona. Provai un cupo senso di giustizia. Clare aveva passato mesi a pianificare la sua strategia d'uscita, probabilmente consultando il suo avvocato su come massimizzare ciò che poteva prendere da me. Ora avevo ribaltato la situazione. Quella sera il mio telefono esplose di chiamate e messaggi da parte di Clare. Ignorai tutto, seguendo il consiglio di Greg. Verso le 8 di sera si presentò a casa, bussando con forza alla porta. Marcus, apri subito. Dobbiamo parlare. Stavo dall'altra parte, telefono in mano, pronto a chiamare la polizia se necessario. Marcus, ti prego. È pazzesco. Stai buttando via 12 anni per un errore. Un errore. Quello era il suo modo di chiamare 6 mesi di inganno deliberato. Vai a casa, Clare, dissi attraverso la porta. Ora tutta la comunicazione passa dal mio avvocato. Non posso credere che tu sia così meschino dopo tutto quello che ho fatto per te. Quasi mi fece ridere. Tutto quello che aveva fatto per me, come farmi sentire inadeguato, come spendere i miei soldi mentre costruiva una vita segreta con un altro uomo. Hai 5 secondi per andartene prima che chiami la polizia per violazione di domicilio. Colpì la porta con un calcio abbastanza forte da sentire qualcosa rompersi. Probabilmente la sua scarpa costosa. Poi sentii la macchina accendersi e sgommare via dal vialetto. Greg chiamò un'ora dopo. Immagino che le chiamate perse da un numero che non riconosco siano tua moglie. Ex moglie, si spera presto. E sì, si è presentata a casa. Minacce. Solo rabbia e negazione. Ha chiamato tutto un errore. Mi ha accusato di essere meschino. Documenta tutto. Salva tutti i messaggi e le registrazioni senza rispondere. Questo è esattamente il tipo di comportamento che ci aiuta. Nelle settimane successive emerse un modello. Clare alternava momenti di rabbia a tentativi di riconciliazione. Il suo avvocato faceva richieste che Greg smontava sistematicamente. Derek, il suo vicepresidente e amante, a quanto pare non era così entusiasta di fare la vita di coppia come lei pensava. David mi mise al corrente dei pettegolezzi del quartiere durante una cena una sera. Si dice che Derek abbia detto a Clare che non è pronto a farla trasferire definitivamente. Qualcosa sul bisogno di spazio e di non affrettare le cose. Sembra che la realtà l'abbia colpita forte, dissi. Rachel aveva parlato con alcune ex amiche di Clare. A quanto pare Clare si dipingeva come la vittima di tutta la situazione. Diceva che ero io a essere controllante e a non lasciarle una vita propria. Risi amaramente. Controllante? Giusto. La donna che ha preso ogni decisione importante per 12 anni, che ha organizzato tutta la nostra vita secondo le sue preferenze, mi chiama controllante. La gente crede quello che vuole credere, disse David. Ma chi ti conosce davvero sa la verità. Le pratiche per il divorzio avanzarono con brutale efficienza. Greg aveva documentato tutto. I miei anni da principale percettore di reddito, le spese eccessive di Clare, il suo tradimento ammesso, il suo abbandono del matrimonio. L'avvocato di Clare cercò di chiedere l'assegno di mantenimento. Greg dimostrò che avevo versato l'intero acconto con i risparmi precedenti al matrimonio e che avevo pagato il mutuo da solo per 12 anni, mentre Clare non aveva contribuito. Ogni argomento che avanzavano, Greg lo demoliva con la documentazione che avevo fornito, estratti conto bancari, fatture delle carte di credito, documenti del mutuo,
La traccia di un matrimonio in cui una persona dava tutto e l'altra lo dava per scontato. 3 mesi dopo aver cacciato Clare, ricevetti la chiamata di Greg. Il giudice ha deciso quasi tutto a nostro favore, disse. La casa resta tua. I conti pensionistici restano per lo più tuoi. Lei prende una piccola parte dei beni accumulati durante il matrimonio, ma niente di vicino a quanto chiedeva. Niente assegno di mantenimento, visto che lavora e il matrimonio è durato meno di 15 anni. Dovrai pagare le sue spese legali, ma è normale. Quanto? Greg nominò una cifra che mi fece storcere il naso, ma ne valeva ogni centesimo per la libertà. Lei farà appello, avvertì. Il suo avvocato ha già detto che lotteranno contro la decisione sull'assegno. Lasciateli fare. Non mollo. Bravo. A proposito, il suo avvocato ha detto una cosa interessante. A quanto pare, Derek Ashford ha lasciato Clare la settimana scorsa. Ha detto che il dramma era troppo per lui. Avrei dovuto sentirmi giustificato. Invece, mi sentii solo triste. Triste che Clare avesse buttato via un matrimonio vero per una fantasia che è svanita appena è diventata scomoda. Il divorzio fu finalizzato 4 mesi dopo quella sera in cui cacciavo Clare. Firmavo i documenti nell'ufficio di Greg, provando solo sollievo. E adesso cosa farai? Chiese Greg. Vivrò la mia vita, dissi. A modo mio. 6 mesi dopo il divorzio ero un uomo diverso. Avevo iniziato a vedere una terapeuta per elaborare il tradimento e la manipolazione subiti. La dottoressa Saracen mi aiutò a capire che ero stato in un matrimonio emotivamente abusivo, che le continue critiche e il disprezzo di Clare erano tattiche deliberate per tenermi sotto controllo. Le persone sicure di sé non hanno bisogno di far sentire piccoli i loro partner, disse la dottoressa Chen in una seduta. Il comportamento di Clare dice tutto sulle sue insicurezze e nulla sul tuo valore. Avevo anche ricominciato a uscire con qualcuno. Niente di serio, solo caffè e cene informali con donne conosciute tramite amici o lavoro. All'inizio era strano, ricordare come parlare con qualcuno che ti ascolta davvero, che chiede com'è andata la tua giornata e si interessa alla risposta. Una donna, Laura, era un insegnante che avevo incontrato a un evento di beneficenza a cui David mi aveva trascinato. Era gentile, divertente. E quando arrivai al nostro terzo appuntamento con quelle scarpe malmesse che Clare aveva deriso, Laura fece un complimento su quanto fossero ben tenute. Si capisce molto di una persona da come cura le sue cose, disse. Queste scarpe sono di qualità e le hai curate bene. Quel semplice commento mi fece capire quanto le critiche continue di Clare avessero distorto la mia autostima. Un anno dopo il divorzio, incontrai Clare al supermercato. Era diversa, più magra, stanca, con i capelli raccolti in una coda disordinata invece del solito styling perfetto. Era da sola, spingeva un carrello con prodotti di marca economica. Marcus, disse fermandosi in mezzo al corridoio. Clare. Rimanemmo lì, imbarazzati per un attimo. Notai che indossava jeans normali e un maglione semplice. Niente di firmato, niente di costoso. Stai bene, disse infine. Felice. Sì, sono felice. E tu? Rise, ma senza umorismo. Avevi ragione su Derek. Si è annoiato. Ha trovato una più giovane in palestra. Ora vivo in un monolocale, sto cercando di ricostruire i risparmi dopo il divorzio. Avrei voluto provare soddisfazione per la sua caduta, ma provai solo pietà. Mi dispiace, dissi. Davvero? Chiese, scrutando il mio volto. Sì, davvero. Non ho mai voluto che soffrissi, Clare. Volevo solo che fossi onesta. Abbassò lo sguardo sul carrello con il caffè generico e la pasta di marca del supermercato. Ero stupida. Ho buttato via qualcosa di vero per qualcosa che sembrava più brillante. E ho passato un anno a farti sentire che non eri abbastanza, quando in realtà non ero mai stata abbastanza per me stessa. Probabilmente è la cosa più onesta che tu abbia mai detto. Clare si asciugò gli occhi. La mia terapeuta mi ha aiutata a vedere tutto questo.
Sto lavorando su me stessa, cercando di capire perché avevo così tanto bisogno di conferme esterne da distruggere tutto ciò che di buono avevo. È un bene, dissi sinceramente. Tutti meritano di essere felici, anche tu. Solo che non si può costruire la felicità sulla miseria degli altri. Parlammo ancora qualche minuto, cauti, come due estranei che un tempo si conoscevano bene. Prima di separarci, Clare mi toccò il braccio. Marcus, grazie per cosa? Per avermi cacciata quella sera, per non avermi più permesso di trattarti come spazzatura. Avevo bisogno di quella sveglia, anche se allora non lo sapevo. Te lo dovevo. Annuii. Entrambi meritavamo di meglio di quello che eravamo diventati. Mentre la guardavo allontanarsi, spingendo il carrello verso la cassa, sentii dissolversi l'ultimo residuo di rabbia. Clare non era più il mio nemico. Era solo qualcuno che avevo conosciuto, qualcuno che mi aveva insegnato lezioni preziose sul valore di sé e sul non accontentarsi di meno di quanto si merita. Il telefono vibrò con un messaggio di Laura. Sempre per cena stasera? Ho trovato un ristorante italiano fantastico, credo ti piacerà. Sorrisi e risposi, assolutamente. Non vedo l'ora. Uscendo da quel supermercato, capii che Clare aveva avuto ragione su una cosa. Ero sostituibile. Ma lo era anche lei. E a differenza sua, io ero stato sostituito da qualcuno che mi apprezzava davvero, che vedeva la mia gentilezza silenziosa come una forza e non una debolezza. Che capiva che una vera coppia significa costruirsi a vicenda, non distruggersi. La notte in cui Clare aveva deriso le mie scarpe malmesse e la mia maglietta economica, voleva schiacciare il mio spirito, farmi sentire piccolo e indegno. Invece, mi aveva dato la spinta di cui avevo bisogno per vedere chiaramente, capire che meritavo di più, trovare la forza di pretendere rispetto anche da chi aveva giurato di amarmi. La lettera di mio padre aveva ragione. Avevo un buon cuore, e avevo smesso di lasciare che qualcuno mi convincesse che fosse una debolezza. Avevo smesso di accontentarmi di chi mi faceva sentire piccolo. E così avevo scoperto che essere sostituibile non era l'insulto che Clare pensava. Era un'opportunità, la possibilità di essere sostituito da qualcosa di meglio, qualcosa di vero, qualcosa che onorava chi ero davvero, invece di cercare di cambiarmi in qualcuno che non sarei mai potuto essere. Quella sera a cena con Laura, indossavo le stesse scarpe che Clare aveva deriso. E quando Laura le notò e sorrise, capii di aver finalmente trovato ciò che mi mancava. Non qualcuno che mi vedeva come un progetto da migliorare o un imbarazzo da nascondere, ma qualcuno che mi vedeva esattamente per quello che ero e mi sceglieva comunque. A volte il più grande dono che qualcuno può farti è mostrarti i suoi veri colori prima che sia troppo tardi. Clare mi aveva fatto quel dono, anche se non lo aveva voluto. E io l'avevo usato per costruire una vita che fosse autenticamente mia. Una vita in cui non ero sostituibile perché ero insostituibile per me stesso prima di tutto. E questo faceva tutta la differenza.